un gruppo di musicisti napoletani, Cimarosa, buongiorno, bentornati in famiglia. Allora, penso che voi avete appena terminato di incidere un album all'interno del quale sono contenute delle canzoni classiche napoletane, ce ne vuoi parlare? Certo, come nostro solito, ovviamente il nostro repertorio è un repertorio di canzoni classiche napoletane, anche se questa volta il disco si presenta in maniera forse differente, anzi togliamo il forse, è diviso in due parti, la parte dedicata a Napoli, e sono appunto canzoni classiche napoletane, e poi una parte dedicata alle canzoni di tutto il mondo. Abbiamo provato a fare così, a vestire di panni napoletani alcune canzoni internazionali, come per esempio My Way, in omaggio al grande Frank Sinatra, che faceva 80 anni appunto quest'anno, e anche un brano nostro inedito che poi chi comprerà il disco ascolterà. Poi dico canzoni di tutto il mondo anche perché voi avete fatto veramente più di 1000 concerti in Italia e anche all'estero. C'è qualche episodio particolare legato a una tournée all'estero? Beh, ce ne sarebbero ovviamente tantissimi. Quello che mi viene in mente, noi siamo contrari in assoluto a gare, manifestazioni, cose del genere, proprio di indole così. E una volta ci trovavamo a Cuba, nel casino di Cuba, e ci organizzarono a nostra insaputa una gara di eliminazione. Eravamo stanchissimi, avremmo voluto suonare pochissimo. Ebbene, eravamo 4 gruppi, uno sudamericano, uno faceva musica viennese, un altro musica country, poi c'eravamo noi. Ebbene, talmente eravamo evidentemente bravi e la nostra canzone tirava, che fummo costretti a cantare tutta la notte perché li eliminammo a uno tutti quanti. È giusto questo, come no? Cosa ci fate ascoltare oggi? Allora, oggi una delle canzoni napoletane inserite nel disco che si ricollega alla nostra storia, è il primo brano che 20 anni fa abbiamo preparato, si tratta di una riedizione per noi di Marianni. Vi ascoltiamo, il Cimarosa! Bravissimi! Grazie. Complimenti, in bocca al lupo per il nuovo album e grazie di essere stati con noi in famiglia, il Cimarosa!